Roma! Roma! Ma che se sono pazziti? Non lo possono far? Qua c'è il Papa! Così anche tu stai dalla parte dei territori. No, ti sbagli. Che razza di scelta può fare nostra sorella? Io non sto da nessuna parte. Ognuno te ne frega niente se fa tutto un malora. Se diventi un vinto. Noi non siamo banditi, siamo partigiani. Difendiamo la nostra libertà. E sono un poliziotto. C'è un assassino da catturare. E io ho fatto una promessa. E siamo noi a difendere il paese, ti sbagli. Contro altri italiani? Quelli che stanno dalla parte sbagliata. Stanno dalla parte dell'onore. E l'onore è tutto. Armi a terra! Vi prego di rispettare la tregua. Non comportatevi da banditi. Guarda che ne sa quanto noi. Solo che se la vive in modo diverso. Tutto il mondo sta combattendo una guerra durissima per la libertà. Tutti ne vai in giro a fare domande, a fare indagini su un vecchio delitto di cui non gliene frega niente a nessuno. Franco, io li conosco con i miei tiri. Credi, mi sono degli esaltati. Attenzione! Attenzione! È andata con le brigate nere. Dovevate fermarla? Io sto con la patria. A noi! Con la mia patria, capito? Non sono un rosso e non sono mai stato un nero. Però una cosa è certa. Io non sparerò mai a un italiano. Comunque, per finire questa storia, tutti saremo vinti, Lucia. Non trovi che sia bello affidare il ricordo ad un fiore? Comunque, per finire questa storia, tutti saremo vinti, Lucia.